Allora, l'inno nazionale dell'indipendenza siciliana, del movimento indipendentista siciliano. Per la Sicilia, intrepido, io pugnerò da forte, bello affrontare la morte, gridando libertà. Contro i tiranni italici, nemici a nostra terra, con nulle armi a ferra, gridando libertà. L'oppresso, nostro popolo, quest'oggi si tridezza, e levano fin la testa, gridando libertà. Voglio anche in terra libera, vivano le nostre genti, sorgono voci ardenti, gridando libertà. Bello affrontare la morte, gridando libertà. Al son dei bronzi indomiti, dei nostri tempi santi, leviamo in alto i canti Sicilia e libertà. Un po' di tr Holpento, un po' di trame, gridando libertà. Uno, per! E l'oppresso, nostro popolo, quest'oggi si tridezza, e leviamo in alto i canti, gridando libertà. Grazie.